do la parola a Carmine Ampolo della Scuola Normale Superiore di Pisa, che parlerà del comizium e l'apis niger, modalità dello scavo e discussioni dell'epoca. Ricordo ai relatori che purtroppo il tempo è tiranno e perciò la mezz'ora, più della mezz'ora non dovrebbe essere tanto consentita. Comunque intanto cominciamo col professor Ampolo. Qualche minuto, certo. Sì. Approfitto subito allora per ringraziare Albert Hammerman, gli organizzatori e tutto l'Istituto Veneto per questa felice iniziativa. Perché proporre oggi o riproporre uno studio delle scoperte di questo contesto e per giunta attraverso le discussioni dell'epoca? Per almeno due ragioni, credo buone entrambe. La prima, tale complesso, come è noto a tutti, credo, non solo agli specialisti, ha una rilevanza notevole per la posizione topografica e storica nel cuore del centro politico, sacrale, giudiziario della città di Roma, e i realia messi in luce sono acquisizioni fondamentali, in qualche caso Eisaiei o Fürhewig, pur nella varietà delle interpretazioni. Secondo, le opinioni e le polemiche espresse sin dai primi giorni delle scoperte nell'area rappresentano, a mio avviso, uno snodo fondamentale nel complesso rapporto fra storia e archeologia nel contesto italiano e internazionale, tra fonti storiche, epigrafiche ed archeologiche. Il tutto, per così dire, con l'irrompere della modernità in un quadro tradizionale e di rafforzamento delle strutture dello Stato unitario italiano. E non si tratta solo di storia degli studi, di una sorta di bibliografia più o meno superata e inutile, ma di dati e questioni in parte vive, che forse sono ancora oggi istruttive. Credo che alcuni errori del passato si sono ripetuti successivamente e la conoscenza di quanto scritto allora avrebbe forse evitato di ricaderci. E va detto che allo stesso tempo che teorie elaborate allora, in alcuni casi valide o almeno possibili su una base razionale, sono state poi riproposte, ignorando per esempio o non citando i precedenti. Faccio un caso illustre, la teoria di Dumézil sull'interpretazione, che è destinata a restare problematica perché mancano da metà a 2/3 dell'epigrafe famosa di cui avete visto le ultime applicazioni, era in mezzo a tante sciocchezze anche nel rapporto di Ceci. Lo stesso rapporto Lapis Niger, Vulcana, area vulcane, era stato già sostenuto da Ettore Pais e poi, come è noto, è stato ripreso da un eminente archeologo, amico e da me stesso. Come vedete, questo, che vi faccio vedere qui solamente per praticità, è il modello che si trova al Museo Nazionale Romano, molto chiaro, limpido, che sul fondo ha una delle celebri stratigrafie di Giacomo Boni, e Patrizia Fortini ci dirà se è esatta o corretta anche questa stratigrafia, ma la metto solo per darvi una rapida idea con vicino alcune cose della stipe, o che almeno ne facevano parte. Ma quello che mi preme adesso all'inizio è l'analisi dei contesti. Questo è il cibo, ma è solo per rinfrescare la memoria. I contesti generali. L'analisi dei dati di scavo presentati allora o recuperati in realtà non basta a comprendere davvero quanto accadde in quei giorni. Altrettanto importanti nel caso specifico sono i contesti in cui Boni operò. Un rapido sguardo al contesto politico generale dalla cronologia, in apparenza, solo in apparenza esterni allo scavo, ma tutt'altro che estranei rispetto allo svolgimento della ricerca. Il primo, quello che vedete qui nella slide, è la serie dei governi fra il 1896 e il 1905,
anni particolarmente turbolenti che videro, proprio in quell'anno, un governo conservatore appoggiato dalla corte di ambiente militare, gabinetto Pelù in particolare, siamo proprio in quegli anni, e un passaggio importantissimo storicamente, quel passaggio diciamo alla sinistra, con una serie di mediazioni intermedie, con Zanardelli prima e Giolitti dopo. Basti dire che qui erano gli stessi anni della repressione di Bava Beccari, repressione antioperaia a Milano dei moti del 98, e il regicidio e il grande mutamento che comincia con le elezioni del 1900. E ora per tutto lo scavo e parte importante della carriera iniziale di Giacomo Boni, sapete che la figura e la forte protezione di Guido Baccelli fu essenziale. Ma sia Boni che Baccelli, per l'importanza dei risultati e anche per l'abilità nel valorizzarli, riuscirono a durare nel tempo, anche negli anni dopo l'inizio dell'era giolittiana. Baccelli, che era ministro della pubblica istruzione durante l'inizio dello scavo e che aveva chiamato lui Giacomo Boni, passò dal Ministero della pubblica istruzione a quello dell'agricoltura. Ma un suo fedele, il professor Cortese, di cui c'è una pagina inserita nel rapporto per l'edizione degli scavi. Per la prima edizione degli scavi divenne, credo non a caso, sottosegretario al Ministero della Pubblica Istruzione, mentre Baccelli passava all'agricoltura. La precarietà della situazione politica, che va tenuta presente, ha avuto un peso enorme sulla ricerca di risultati che andavano ottenuti con grande rapidità. Fu coniata allora, in polemica, da Ettore Pais, ma rifletteva opinioni più diffuse, l'accusa di archeologia elettorale e l'uso della romanità come elemento per ottenere un ampio consenso, diremmo oggi trasversale, per allargare la base. Questo è uno sfondo, non è che si dica nulla, in apparenza dello scavo. Infatti è stato osservato notevolmente, l'ha ripetuto Tullio De Mauro, ma soprattutto è la tesi del grande Federico Chabot, con Baccelli, ministro della pubblica istruzione, cito, s'affacciava nelle cose della cultura e della politica l'ombra di Roma, fine della citazione. E dietro a queste vicende ministeriali stanno realtà e fenomeni di grande importanza su cui ci vorrebbero di convegni, diciamo così. Quindi li vedo molto rapidamente. Nei due gabinetti Pelù-Saracco si svolgono le ricerche al COS. Un quadro più generale dei ministri è nella DAUT di Hammerman. I contesti, e qui vedete subito, dobbiamo tenere presente questo, il prevalente germanesimo culturale che si affiancava invece alla visione centralistica di modello francese dello Stato. Secondo, la reazione culturale nazionale contro questa sorta di colonizzazione culturale germanica. Le tensioni interne fra laici di varia matrice e vi può sembrare una sciocchezza, ma c'è una forte presenza, di atteggiamenti massonici e cattolici. Interviene sull'apis niger la civiltà cattolica con il gesuita De Cara in una serie di articoli. Poi le polemiche furibonde di una violenza anche verbale, a volte inaudita per noi, sulle attività archeologiche e storiche. Ce ne sono varie, ne cito solo alcune. La polemica per il museo di Villa Giulia e i materiali dell'Agrofalisco, che coinvolge il direttore generale e protettore di Giacomo Boni, Felice Barnabei. Fu scatenata da Wolfgang Helbig nel famoso Führer, eccetera, eccetera, la guida di Roma nei passi dedicati al museo di Villa Giulia.
pubblicazione febbraio 1899. Adesso vedremo la cronologia dello scavo del Lapis Niger. Gli scavi del foro, che ovviamente sono stati già trattati, vedremo alcuni punti. Poi il Museo Nazionale di Napoli e la direzione di uno dei principali avversari, non tanto di Boni quanto di Ceci e di tutto l'entourage, Ettore Pais, e sovrapposizione immediata, praticamente ho i documenti di assoluta concordanza, il progetto dovuto a Ettore Pais, che l'aveva promosso, del Congresso Storico Internazionale, progettato nel 1900, che si sovrappose, ci furono scontri furibondi, in cui ritroviamo i protagonisti delle polemiche sul scavo del Comizio e Lapis Niger, fu ritardato, Pais dovette lasciare, si dimise, e fu realizzato più dopo con grande ampiezza nell'aprile del 1903. Poi va tenuto conto ovviamente della situazione politica generale e vi ho già detto dal 98 al 1900 sono anni molto importanti, diciamo, e centrali nella storia dell'Italietta del periodo. Proviamo ad andare a vedere. Io ho fatto una stratigrafia, ma delle pubblicazioni e dei protagonisti. Lo scorro solo perché ci prenderebbe un tempo enorme. Ovviamente il primo è il nostro Giacomo Boni e potete ben vedere e capire dietro questa foto cosa c'è, come era nello spirito di tante foto dell'epoca. Ma ci sono altri protagonisti importanti. Il primo è Felice Barnabei, questa è una foto del nostro archivio alla scuola normale, donato ad Ancona, vabbè, lasciamo stare se non ci perde troppo tempo, che ha lasciato le sue memorie e su cui Filippo D'Alpino e la nipote stessa hanno fatto un magnifico lavoro, perché una guida straordinaria, una miniera di dati e fatti per la situazione italiana dell'epoca, è un personaggio di prima grandezza anche culturale. Luigi Ceci, sconosciuto a molti, ora c'è qualche tentativo di rivalutazione, una era stata fatta da Tullio De Mauro a suo tempo nell'enciclopedia italiana, ma nel dizionario biografico. Sì? Ah, ecco, da Tullio De Mauro. E di recente anche Valentino Nizzo ha visto alcune cose importanti nelle sue carte. E va, insomma, un filone interessante. Luigi Ceci è l'editore quello che fa l'edizio princeps dell'iscrizione del Lapis Niger, ed era un linguista originariamente allievo di Comparetti, con cui rompe in questa occasione, e naturalmente la prosopografia aiuta. Fino a 2 anni prima era stato segretario del ministro Guido Baccelli. Poi il Grande Vecchio, uno dei padri fondatori, è giudizio di Benedetto Croce, ma anche di storici dell'antichità importanti, Giovanni Pugliese Carratelli, Arnaldo Momigliano, il fondatore dell'antichistica italiana, il grande filologo, ma con grosse aperture, Domenico Comparetti, che ha un comportamento, diciamo così, molto signorile e tutto sommato tratta abbastanza bene Boni, ed è trattato bene anche nella biografia geografica, ma ben documentata, di Eva Tea. Vedremo una pagina dopo. E Domenico Comparetti è il primo che scende in campo contro la situazione del Lapis Niger, di cui a torto nega l'identificazione con il Lapis Niger, e invece un po' di ricredersi dopo, probabilmente escluso per questo dall'edizione del testo o altri motivi che ignoriamo, parte con un attacco molto duro, serio, è l'unico che ha una vera statura e riconoscimento internazionale all'epoca, e fa una serie di interventi, parlerò dopo sulla cosa, e in un certo senso è quello che da par suo apre le ostilità.
In parallelo e poco dopo comincia l'azione di Ettore Pais, che è molto più forte, con toni non sempre eleganti, per usare un eufemismo, in tutta la vicenda. Vedremo altre cose. Ettore Pais è un personaggio interessantissimo da questo punto di vista, molto polemico, vivace, ma Ettore Pais, che era stato il allievo di Mommsen in Germania, fa il difensore del metodo scientifico, del metodo storico-filologico, ma anche il difensore, diciamo così, della cultura tedesca in Italia. Scriverà una serie di cose di cui parleremo rapidamente. Accanto a Ettore Pais c'è l'altro, il maggiore studioso di topografia, anche lui allievo di Theodor Mommsen. Mommsen aveva scritto una prima memoria sul comizio romano, non era estraneo alla cosa, allievo molto prediletto, dicono, da Mommsen, vice direttore, anzi secondo segretario dell'Istituto Archeologico Germanico. Questa è una foto proprio di quel periodo, personaggio simpatico, raccomando la lettura del profilo che ne fece del necrologio di Giorgio Pasquali, personaggio simpaticissimo, fra l'altro, e avanzò con tutto il suo peso, il peso della sua scuola, diciamo così, monseniana, delle riserve, alcune molto serie, non solo sull'interpretazione, soprattutto sulla cronologia, eccetera. Con toni, diciamo però, meno forti di quelli di Pais e di altri che si muovevano dietro. È probabile che ci sia un'azione in parte combinata, così la percepì Felice Bernabei e quindi sicuramente Guido Baccelli, e loro sospettano, per questo solo ne ho messo la foto, ma nella documentazione che ho visto è menzionato una sola volta senza rilievo, l'altra parte, diciamo, Baccelli, Boni, eccetera, eccetera, Pais, pensavano che tutto fosse stato mosso da Wolfgang Helbig, che era lo stesso che poco prima aveva fatto, anzi diciamo in parallelo quasi, l'attacco per il Museo di Villa e i materiali dell'Agrofalisco. E l'interpretazione probabilmente vera per questa parte è che, facendo il mercante di cose, ovviamente Barnabei, Baccelli e gli altri gli avevano limitato il campo d'azione. Un peso l'ho avuto sicuramente per la prima polemica questo fatto. Per quella dell'Apis Niger, devo dire, non ho trovato, ma gli archivi sono ovviamente una cosa senza fine. La piccola parte che ho visto non basterebbe, non sono un conoscitore di Helbig. Ma quello che interessa, di cui va tenuto conto, io credo, anche nella valutazione dello scavo e dei dati, è la cronologia e quello che è stato detto. Ora, il lapis niger, il lastricato di pietra nera, è scoperto, non c'è il minimo dubbio, il 10 gennaio 1899. Riceve sulla stampa un'eco immediata, c'è un uso modernissimo dei mezzi di comunicazione di massa dell'epoca, cioè sollecitavano dai giornalisti articoli, venivano portati, ma immediatamente la Tribuna, il Popolo Romano, il Fanfulla della Domenica, ce n'è tutta una serie, e dalla scoperta del Cippo in poi sono tutti segnalati in un bell'articolo di Porretta in Acme del 2005, ma per la prima parte c'è meno e soprattutto conosce meno i protagonisti di quanto sarebbe necessario. Ma pochi giorni dopo viene organizzata il 22 gennaio una seduta all'Accademia dei Lincei, cui intervengono Gatti, Giuseppe Gatti in modo molto equilibrato, ma Comparetti attacca, come vi dicevo, l'identificazione del quanto è del lastricato nero con il lapis completamente attorno, proponendo altre soluzioni su cui non intervengo. Anticipo, ma lo troverete nella schermata dopo, che anche Pais inserisce nella sua grande storia di Roma, alla fine del volume 1-2, in data 19 gennaio, allora, una critica e la proposta di vederci il Volcanale, probabilmente una scelta razionale che poi pare abbandonare. Continuano gli articoli di stampa e poi c'è qualcosa, una notizia che mi ha turbato molto,
il 25 gennaio, non il 30 maggio, come abbiamo detto normalmente da tutti, sarebbe stata vista l'iscrizione della dispensazione. C'è una notizia sul giornale La Tribuna e potete leggere la pagina di Eva Tea, a cui evidentemente è sfuggita la cosa pensando che fosse, cioè è stata scoperta, ricoperta e tenuta riservata per... Probabilmente si doveva finire lo scavo, era difficilissimo in che condizioni in cui scavavano lì sotto, vedremo anche perché. Il 30 gennaio c'è l'invito ai deputati a venire a visitare lo scavo, ma non gli fanno vedere il posto. Probabilmente non volevano che vedessero qualcosa, li portano all'Ara Cesaris solo. È una cosa stranissima. Non so, non ho ipotesi, può prendere, darne interpretazioni positive o negative, ma la è un semplice fatto. È tutto scritto dalla Tea, spero che la pubblicazione dell'archivio Boni Tea possa rivelarci qualcosa di più. Il Consiglio Comunale vota in quei giorni già la prosecuzione degli scavi. C'è un certo vuoto, ci sono notizie sui giornali sullo stesso tema, eccetera. Nel marzo 1899 viene scoperto il basamento di Levante, cioè la grande base sagomata, quella su cui dicevano c'erano i leoni, eccetera, delle fonti. Il 30 maggio si proclama la scoperta del cippo con l'iscrizione arcaica. Abbiamo vari resoconti, leggo rapidissimamente qualcosa del più, così, diciamo per noi attendibile, nel senso che è della parte di Boni, e si dice: un giorno Comparetti riceve un biglietto da Boni. Caro professore, venga presto, una scoperta meravigliosa, un'iscrizione etrusca del tempo dei re. Corse al foro, scesero nello scavo. Non sono caratteri etruschi, dice Comparetti, disse, ma latini e arcaici. La scoperta è anche più interessante. Bisogna assicurare la lezione prima che l'aria logori il tufo. Era la famosa stele bustrofedica, eccetera, eccetera, e qui c'è la grande avola di tutte le iscrizioni pubbliche romane, pare la chiamasse lo stesso Comparetti, c'è una cosa, e come dice lei, la tesi di Giacomo Boni, di Gamurrini e altri, che però non aveva partecipato allo scavo, l'aveva solo visto, tutto il complesso monumentale portava i segni di violenta distruzione ed era avvolta in una specie di stipe votiva mista d'avanzi di sacrifici, e trovate il resoconto. Ma proseguiamo con la cronologia, poi ci torneremo rapidamente, spero. Subito dopo va Christian Hülsen, secondo segretario, come scrisse Ceci per prenderlo in giro, dell'imperiale istituto, eccetera, eccetera. Hülsen faceva parte del comitato, della commissione che doveva gestire le ricerche nel foro romano. Fatto vedere, viene poi messo alla porta, gli si impedirà di venire perché ha chiesto un calco dell'iscrizione. La vicenda è presente in vari modi perché fece scandalo. Hülsen scriverà furibondo su questa sua esclusione che lo porta alle dimissioni, e Eva Tea scrive chiaro e tondo che la cosa era stata, diciamo, combinata fra Boni e il ministro Baccelli, perché temevano che si impadronissero dell'iscrizione. C'era necessità di far presto, allora in fretta e furia si mise in cantiere la edizione, di cui fu fatto anche un estratto collettivo a sé, del 1899. Furono coinvolti nell'edizione i Gamurrini, a cui si attribuisce lo studio della stele. In realtà si occupava solo della paleografia del monumento in un modo inadeguato, certamente, però si esprimeva sulla cronologia, in primo tempo il VII secolo a.C. Poi il saggio debolissimo, diciamo così, ma ricco di idee di Ceci. In questa relazione c'è la relazione
un'interpretazione molto breve sopra la scoperta di Boni, un po' scritto di Ceci e brevi osservazioni di quello che diventerà poi vice ministro, sottosegretario ai beni, Cortese, che dice due cose. E le date sono anche interessanti, le ho registrate per quello, 15-17 giugno, ma Boni si limita veramente a 2 paginette. C'è una cospicua dedica aspettate, ve le faccio vedere, a Guido Baccelli, e la data finale della stampa, sia della dedica al ministro Baccelli che la cosa, è il 24 giugno 1899. Come vedete, questa è la prima stratigrafia che abbiamo della vicenda. Ora, vi ho detto che ero molto turbato da questo fatto che non avevo mai visto in passato, della ammissione che questa iscrizione era stata trovata prima e poi ricoperta. Ognuno può farsi le sue idee. Allora ecco, vi faccio leggere la pagina di Eva Tea, si formò, che anche ricostruisce, diciamo, bene l'atmosfera. Si formò intorno al monumento quello stato d'animo eccitato che è il meno favorevole alla giustizia scientifica. Lo zelo tedesco per impadronirsi delle scoperte obbligò Boni, d'accordo col Baccelli, a precludere l'accesso agli scavi agli stessi membri della commissione. In quell'occasione però Lanciani difende Boni e questo atteggiamento, pur non amandolo, eccetera, come è noto, come dimostrato prima anche Daniele, giustificava questo. Ma il punto interessante, cui bisogna riflettere per valutare almeno gli inizi, il primo periodo degli scavi, è questo. Il 25 gennaio fu intravista l'iscrizione arcaica, ma la tribuna fece appena in tempo a darne l'annunzio che essa venne di nuovo ricoperta. Dopodiché era consuetudine di Boni di indugiare gli scavi importanti sino a che fosse calmata la sorpresa del primo ritrovamento. In realtà avevano una fretta diabolica, necessaria, perché lo stesso Boni, questo è dichiarato anche in articoli, quello di Primo Levi sulla riabilitazione del Foro Romano, aveva un incarico ancora provvisorio ed era pencolante lui stesso, e lo stesso in qualche modo il ministro Baccelli. Cioè c'era la necessità di fare uno scavo molto rapido. Pais appunto scriverà proprio, forse d'accordo con i suoi amici del Germanico, di questa archeologia elettorale. Non so, probabilmente una visione di parte, ma ha influito. Vediamo cosa succede ancora subito dopo. Vi do le prime pubblicazioni, elenchi diciamo più completi li avete nella discussione che fece Tropea nella rivista di storia antica. Vedremo che in realtà è di Ettore Pais. Le lettere era un prestanome quasi di Ettore Pais. E quindi il ruolo di Pais è enorme, molto più forte di quanto si sa. I riferimenti completi li trovate in quell'articolo che ho segnalato, eccetera, più una serie di rassegne varie. Qui avete le altre cose, l'attacco nuovo di Comparetti sull'Atene Roma del 99 con una buona interpretazione generale dell'iscrizione. Boni risponde, poi vedremo gli articoli nella nuova antologia che si succedono, nel dicembre 1899, e risponde all'accusa di praticamente non aver scritto quasi nulla nella prima pubblicazione del monumento e della cosa in questo modo. Spiega, vi evito di leggerlo, ma avete lì il riferimento preciso, spiega che ha destinato la pubblicazione completa dello scavo dell'Apis con le piante e i rilievi, che almeno in parte saranno quelli che ha mostrato Patrizia Fortini, che sono bellissimi, ai monumenti antichi dei Lincei, ma che aspetta lo scavo dell'area che si renderà libera con lo spostamento della linea di tram presso la Curia Sant'Adriano, allora, che è un altro grosso merito di Boni e di Baccelli. Baccelli aveva una grossa influenza al Comune di Roma, era stato per diventare sindaco di Roma. Ci sono alcuni degli altri interventi.
Il primo, molto serio, resterà di Hülsen, un secondo che non a caso è nella rivista del Tropea, la rivista di storia antica, e in realtà è combinato con Pais, come emerge dalla corrispondenza, poi si seccherà perché è tradotto male, Pais dà la colpa a Tropea, in realtà era stato lui. Poi c'è un intervento importantissimo di Savignoni, che è il primo che fa lo studio scientifico della cosiddetta stipe, cioè che è una stipe ma conteneva molto materiale di diversa cronologia su cui nei primi rapporti si era taciuto, e non a caso, per dire che era tutto più antico. Boni interviene, ma ormai il Tempio di Vesta e altre cose. Poi abbiamo un evento importante nella storia degli studi sull'Apis Niger, cioè la prima vera edizione scientifica dell'iscrizione ad opera di Comparetti, che è questa, che uscì nel 1900, non so esattamente in che. Infuriarono le polemiche, Comparetti è durissimo con alcuni aspetti, rispettoso di Boni, ma di tutti gli altri editori scrive cose terribili, ma dà anche delle notizie importanti. Una credo aiuti a capire. Poi si arriva a una polemica ancora più dura, il solito gesuita De Cara, Pais, che comincia a toccare il nervo scoperto, le scoperte archeologiche e la buona fede scientifica, in cui c'è questo attacco durissimo contro l'archeologia elettorale e il patriottismo archeologico. La posizione, quella che a me sembra la più bella, nobile di tutte, mi ha sempre influenzato molto, è quella di mezzo di Gaetano De Santis, nell'articolo, che prende di mira da un lato la ipercritica da un lato e dall'altro questo dilettantismo arruffone che c'era, ma si va, per esempio, accetta le critiche di Savignoni, siamo a un livello più alto. Vi faccio vedere subito, ecco, la stele con l'iscrizione latina arcaica, quella del Comparetti, da un estratto a Pisa, e questa è la dedica, come vedete, molto riverente a Baccelli. A lui, diciamo, nelle prime discussioni non davano, o perché ne riconoscevano i meriti, o perché tutti pensavano che lui fosse la zappa di Guido Baccelli, ma non solo dagli avversari, anche di De Cara. E questa è l'edizione di Comparetti. Cosa aveva dato fastidio a Comparetti e già prima dell'edizione? Il fatto che fosse stata propagandata in modo, diciamo così, modernissimo per l'epoca, immaginiamoci se ci fosse stata la televisione, la scoperta del lastricato come l'Apis Niger, vera tomba di Romolo. Vi ho citato questa frase: quanto rumore levasse questa scoperta non è d'uopo che io lo ricordi. Fra il volgo e anche fra persone di non mediocre cultura, la nuova fola del sepolcro di Romolo trovò facile accoglienza. Non così tra i dotti, e poi continua sullo stesso tono, ci sono altre cose, ci sono degli splendidi disegni, e Comparetti ha usato il calco, le foto, e poi dice di essere andato lì a vedere lettera per lettera. Insomma, è una delle migliori edizioni ed è l'unica di tutto quel gruppo di pubblicazioni che entra nella bibliografia internazionale, perché è la vera edizione critica dell'iscrizione, al di là di cose superate, ma è ancora un ottimo testo, non lo vede più nessuno, invece è un buon lavoro. Questa è la discussione di Tropea, in uno dei numeri, sono nei vari fascicoli 1900, 1901, eccetera, ci sono molte di queste rassegne, ma è molto istruttivo. Io non ho potuto ricontrollare la stampa quotidiana tutta perché dovrei avere 50 anni di meno, ma per farlo e dedicarmici per 10 anni, ma quello che ho potuto fare è di ricontrollare le pubblicazioni su alcune riviste. Prima di tutto la nuova antologia, e si vede un certo, diciamo così, botta e risposta e un cambiamento. Comparetti vede già le prime critiche prima della scoperta del cippo, Pais interviene quando lo si trova in 2 puntate con delle osservazioni molto interessanti, alcune molto acute.
sembrerebbe che la rivista dia spazio agli avversari, ci deve essere stato qualcosa e anche un successo di pubblico, per cui dopo di allora, dall'agosto del Novecento, comincia invece la collaborazione di Giacomo Boni sugli scavi, con articoli vari che raccolgono notizie interessanti e delle divagazioni e teorie su cui è meglio stendere un velo pietoso, sono quelle che hanno dato origine, diciamo così, alla visione del Boni così mistico, irrazionale. Nel 2, quando viene scoperta la prima tomba della necropoli, non a caso scende in campo Barnabei stesso, con un articolo interessantissimo su cui già mostra l'importanza di aver trovato la prima necropoli dei primi romani, la prima tomba. Segue il resto, ecco, quello bimbi romulei sono dei vertici di delirio, ma insomma lasciamo perdere. Da segnalare i due interventi importanti su Emporium. Uno che probabilmente modifica un articolo già di poco prima, e vi raccomando questa frase. È di Primo Levi, che scriveva con lo pseudonimo l'Italico, e fu veramente la scoperta dell'Apis niger, avvenuta il 10 gennaio 1899, che convalidò la posizione sempre pericolante del Boni e gli assicurò quell'autonomia da cui prese il maggior volo la sua intuitrice genialità. C'era già stata un'altra versione, ma questo non ho potuto fare il confronto. Successivamente c'è un bel articolo in memoria, ormai, lo stesso di grande interesse. Questo è l'articolo famoso di Primo Levi, l'Italico, e questo è la parte dell'altro, con bellissime foto, andiamo avanti. Quello che ho di nuovo io è una parte di archivio, in particolare la sezione con la corrispondenza Hülsen-Pais, che mi fu data dal bibliotecario del Germanico molti anni fa, il compianto Horst Blank. Sarà bene che riduca, e dove ci sono parecchie novità. La prima è questo ruolo di Pais, che sembrava più secondario e puramente scientifico. In realtà è uno di quelli, quindi aveva ragione in un certo senso Felice Barnabei a mettere anche lui insieme agli altri, i 1000 Pais, i 1000 Tropea, ci mettevano anche Helbig, che forse non c'entrava molto, ed era lui che organizzava queste cose, contributi, in un certo senso ha fatto vari favori ai tedeschi, poi ricambiati e via, inutile adesso, evitiamo. Comincia Pais a pensare all'organizzazione del convegno. Qui siamo in una fase iniziale, ma non dei primi, è nel 1900, e sembra quasi una certa risposta. Pais con i suoi protettori, uno di questi è quello che diventerà ministro della pubblica istruzione, il Nasi, che poi verrà cacciato dopo vari scandali, e qui avete l'elenco già allora dei partecipanti, e ci si trovano personaggi di primissimo ordine con cui evidentemente aveva rapporti, Edward Meyer, Hirschfeld, Pellman, Furtwängler, von Domatewski, una lista impressionante, la richiamo, però per farvi capire quanto questa cosa che lui facesse risulta anche da lettere nell'archivio della scuola normale, per esempio questa Adolfo Venturi e così via, insomma, lasciamo perdere, questa ancora, questa è fatta quando Pais, oltre a insegnare all'Università di Napoli, nel 99, lo stesso anno era stato chiamato a Napoli e ha lasciato Pisa, e diventa poi imposto, e la cosa allarma enormemente Barnabei e il ministro, diventa direttore del Museo di Napoli, cosa che dagli altri viene sentita come un pericolo terribile. Pais aveva un caratteraccio, le polemiche non gli hanno giovato anche mentalmente, diciamo, e fu con l'attività al Museo di Napoli, c'è una cospicua attività, e si contrappone in un certo senso agli altri che a Roma invece stanno, diciamo così, valorizzando il più possibile le scoperte dell'Apis niger, invitando i re, i personaggi importanti letterati, cerca di fare lo stesso a Napoli. Naturalmente qual è il suo fiore all'occhiello? La visita del Kaiser, che di qui vedete sull'illustrazione italiana, che ha una documentazione magnifica. Il congresso storico, vi dicevo, va avanti, sono 12 volumi di grande interesse,
e forse anche per la emarginazione di Pali ci sono stati tutti, da Boni a Comparetti, eccetera, ci sono relazioni notevoli, si realizza, queste sono delle bellissime immagini dell'illustrazione italiana, il vecchio Mommsen lì, che comunque è solo ricordato. Vabbè. Che cosa dobbiamo, venendo verso la fine e saltando purtroppo molte cose, ricavare da tutto questo? Ora, ho messo questa immagine perché rende bene una cosa di cui forse non si ha pienamente coscienza, ignorando, diciamo così, la situazione reale. Ecco. Per questo scavo si agì in un ambiente necessariamente ristretto, quello che i visitatori fino a poco tempo fa vedevano, piccolissimo, era impossibile addirittura vedere tutta l'iscrizione, ci si serviva del calco. E cosa succede qui? Vedete che ci si muove malissimo, questo è dopo, ma non è solo un prodotto della, diciamo, della copertura o pavimento in cemento. C'è il fatto che sopra c'è il lapis niger, cioè la pavimentazione a lastre di pietra che è stata ora identificata, allora si discusse molto, Mazzarini l'ha identificato, e se si va a leggere questi rapporti si scopre una cosa che a mio avviso è centrale per capire perché ci sono state alcune, diciamo, défaillance. La pietra non è stata rimossa sopra e in alcuni punti si è dovuto scavare in orizzontale e non secondo il metodo Boni. Il metodo Boni, già messo qui, era perfettamente consapevole delle fosse, degli interventi successivi e diceva anzi che bisognava approfittarne per poter scendere. Ma in questo caso questo è stato possibile sotto, in vari punti, le stratigrafie lo mostrano molto bene, ma nella sottile porzione fra alcuni dei monumenti e l'iscrizione e alcuni altri punti, questo era praticamente impossibile lo scavo in verticale. Quindi si è dovuto. Immaginate poi se avevano già visto l'iscrizione e l'hanno ricoperta. Ci sono stati, io penso, in questa prima fase, per la fretta, la necessità di salvaguardare alcune cose. E credo che per questo scavatori di quella abilità si sono trovati un po' a mal partito e avevano cercato di nascondere la cronologia più ampia della scheda. Io penso che la realtà fosse stata colta molto bene da Karen Einaudi nel volume, diciamo, della mostra di Esther Van Deman del 91, quando scriveva: gli scavi del foro erano sotto la direzione di Giacomo Boni, il cui metodo stratigrafico andava inventato via via che procedeva. Per mancanza di una qualsiasi convalidata teoria sugli aspetti tecnici degli scavi, si trovavano davanti alla necessità di inventare con tutti i condizionamenti dell'epoca. Vi rubo semplicemente un'ultima cosa perché non vorrei dare l'idea di essermi fermato a cose molto limitate. Se riflettiamo a tutto, anche a maggior ragione dopo quanto abbiamo ascoltato prima, è possibile allora come oggi salvare dati e documentazione di scavo separandoli dalle interpretazioni più o meno irrazionali e in qualche caso fantasiose quanto infondate, spesso per una ricerca del sacro a tutti i costi, e di quello che negli studi vetero e neotestamentari si chiama da tempo il concordismo, esteso dal XIX secolo alle tesi di una costante pretesa corrispondenza fra fatti archeologici e testi antichi, le tradizioni. Oppure, diciamo, nietzscheanamente, esistono solo le interpretazioni? Personalmente resto fiducioso che nel caso di Boni molto si possa salvare ed usare, grazie a quello che è stato giustamente definito un approccio multidisciplinare, il titolo di un lavoro di
De Santis e Fortini, recente, nel volume curato da Guidi sulla storia degli studi di preistoria. Però a patto di poter separare tutto ciò nettamente da quegli aspetti razziali e mistici, già in pieno prefascisti, ma che in vario modo confluirono nel fascismo, al quale fornirono le simbologie solo. Rimando ai contributi recenti di una giovane studiosa, da Salvatori, l'ultimo in studi storici del 2012, proprio sulle liturgie immaginarie di Giacomo Boni. E mi sembra di poter dedurre dalla successione degli scritti e dal carattere in realtà difensivo dell'articolo di Boni sul metodo, che egli stesso ha perfezionato e applicato subito nel corso dello scavo stesso dell'Apis Niger, probabilmente dopo quelle prime concitate fasi in cui per pressione politica di Baccelli si doveva procedere con rapidità in uno spazio minuscolo, sotto il lastricato di pietra nera che non era stato rimosso per uno giusto scrupolo. Non aveva torto, credo, appunto, la Einaudi in quello, ma bisogna tenere conto, appunto, anche di questo contesto generale. Grazie dell'attenzione. Grazie infinite al professor Ampolo. Diamo subito la parola al professor Hammerman, che io mi devo spostare là, che parlerà, l'ho perso, parlerà di Boni's work and ideas on the origins of the Forum in Rome. It is time to turn, at the end of a long morning, to the Forum itself and the question of how it began. This is, of course, one of the more puzzling chapters of Boni's work in Rome. And what I'm going to do, I'm going to read this in English. I know how long it lasts, but it's quicker in English. If I tried to do it in Italian, it would take. Se provo in italiano sarà 50% più lungo. Va bene. Boni, this is the most puzzling chapter of Boni's work in Rome. On one hand, Boni successfully made a deep sounding in the center of the Forum, one that he took all the way down to the top of the natural soil. The excavation, which was carried out in 1903 and 1904, was a difficult one in technical terms. The lowest 5 archaeological levels were taken down to a depth of 1.5 meters below the modern water table. Boni, as a Venetian, rose to the challenge, and he made sure that the deep sounding was well documented in graphic terms. The documentation of the work includes a detailed section drawing with a total of 29 strata, we'll see this later, and a good series of photographs. On the other hand, Boni published no report on his work in the lowest 3 meters of the deep sounding, not even a short preliminary one. This was a complete departure from what he had done before. Previously, all of his major excavations soon found their way into print. We saw this yesterday. In the case of the upper levels of the excavation, Boni did publish a few pages on the discovery of what he took to be the foundations of the Equus Domitiani. However, Giuliani e Verducci would show in 1987 that his attributions was incorrect. In contrast, even after many years, Boni never managed to publish the results of the deep sounding that he made at the so-called Equus Domitiani. This task would eventually fall to Einar Gerstad, a Swedish archaeologist in the years just after the Second World War. While he did publish in 1953 the material from Boni's deep sounding, together with what he himself found on a smaller scale in cleaning Boni's section, Gerstad's classification of the pottery and his interpretation of the site were not without problems of their own. In fact, major ones. Finally, it is worth noting
that no unpublished report by Boney on his deep sounding has come to light in an archive so far. As mentioned before, we are returning to one of the puzzles in the career of Giacomo Boni as an archaeologist. In many ways, it is the story of a lost opportunity. At the same time, in order to put this story in context, we need to remember that the Forum was the civic center of Rome and not just some place of minor significance. Indeed, it was the hub of the city for many centuries. Moreover, since 1904, no other excavation has been taken down to a depth of 6 meters in the central part of the Forum. There is no excavation like this. This is the only one we have. Thus, the deep sounding that Boni made more than a century ago is still the point of departure for the study of the origins of the Forum today. Thus, it is of some interest for us to gain a better understanding of why Boni never published his deep sounding. This map shows the location of the main monuments in and around the Forum. The red asterisk gives the location of the deep sounding that Boni made in the Forum. 4 time periods are distinguished here. The sites of particular interest to us are the ones that go back to the regal period, shown in yellow. All 3 of the sites in this color, the Comitium, the Regia, and the Temple of Vesta, have long and complex histories, and each of them has proved to be quite difficult to excavate over the years. A full appreciation of the challenges that such sites pose for the archaeologist has only begun to emerge in the last 2 decades, and we'll take this up at the Tavola Rotonda. A second comment that I would like to make, by way of introduction, is a less obvious one. If we go back to the time of the regal period, that is, we take away the monuments that date to the other 3 periods, what we have on the map is mostly space for other things than monuments. To put another way, the Forum area had comparatively few monuments in the time before the Republic. Instead, it was full of space, as I just said. What Boni and his contemporaries saw as the main task of the archaeologists in their time was the study of individual monuments and their conservation. Space and the environmental setting of what we now call the Forum Basin were not of leading concern. In retrospect, their outlook is quite understandable, given the vast amount of work that needed to be done on the monuments dating to all 4 periods that we see on this map. And so you have to put into context what they were able to do and not able to do in the time they were working. The aim of this slide is to introduce a few basic questions that have to do with how the Forum began as a civic space. For example, what did the Forum Basin look like in environmental terms in 700 BC? And how was the area used as a time when the lower part of the Forum Basin would have been subject to inundation by the Tiber from time to time? When was the first gravel pavement of the Forum laid down? And how and why was the transformation of the lower part of the basin carried out? These are the questions that we ask today. They were not the ones that Boni had in mind. If anything, he took the view that the Forum was always there from the beginning. For him, it was the waiting room connected with the nearby Sepolcretum. This is the vestibulo. The key task that he set for himself in the opening years of the 20th century was to find such a burial ground. Even for Boni, this was no easy task. As we shall see below, it finally came to light on the 2nd of April in 1902, at a time when there was growing criticism of the deep holes that Boni was making all along the Via Sacra. We know this from the discussion with the king and Bernabé, among others. There's many places you can find this. There was actually great unhappiness with the work that Boni was doing. It was not seen as roses. Here we see one of the skeletons resting on the wet natural soil at the base of the deep sounding. What Boni found there was not what he wished to find. In all, there were 4 skeletons at the base of the sounding.
And they were, of course, older in age than the archaeological levels above them. In short, the skeletons threw down a challenge to his ideas about the origins of the Forum. And this is what we're going to talk about today. While Boney diligently photographed the skeletons, he never came up with the right words when it came to describing them. And this is the secret to understanding this puzzle. He couldn't actually find in Italian words to describe what he could show in his photographs. This is the section drawing of the deep sounding dug in the central part of the Forum, drawn by Bonelli, one of Boney's assistants. It is the important section that we saw yesterday. The elevation of the ground level at the top of the section stands at just above 13 meters. The boundary to the natural soil at the base of Stratum 29 stands at just below 7 meters, so it's more than 6 meters high. The position of the modern water table, or falda in Italiano, occurs at around 8.5 meters, where the section narrows in width. While this section represents a major piece of work, for us today probably one of the most important, it would remain unpublished for many years. In 1949, Einar Gerstadt reopened Boney's deep sounding in the center of the Forum. He cleaned Boney's section, and he had an assistant make a new drawing of the section. Gerstadt then studied and published the archaeological materials recovered both from his limited excavation and from Boney's larger excavation at the site. Seen here is what we call Boney's Gerstadt section. It was published in the first volume of Early Rome in 1953. It looks quite similar to the one that Bonelli drew for Boney some 50 years before. And there's a huge backstory about this, which is in my article in 1990. Again, the section narrows when it reaches the water table. The first point to make is that some of the stratigraphic units are rather strange in the eyes of the archaeologists today, at least mine, since they contain two or more quite different soils or sediments. They should actually be urban hut levels and the natural soil. The so-called pre-urban hut levels, highlighted in red here, are viewed today as a false start on the part of Gerstadt. We see here a core being made in front of the, no, this I'm not supposed to read. In 1985, when I was the head of a research group at the University of Parma, I was invited as part of the project called Roma Capitale to coordinate the environmental studies to be done in conjunction with several major excavations in Rome and to make cores such as this one in the Forum. In short, there was now the chance to go down deeper in the ground than Boney had been able to do in the Forum area. Now, the key to Boney was one of the things he actually dug deeper than anybody before him. So we happened, which we didn't appreciate at the time, have the chance to actually even go down much deeper. The aim of the coring was to produce the first profile of the natural relief of the Forum Basin. In turn, this work would lead to a series of publications, including the one called On the Origins of the Forum Romanum. This was in 1990. Here we see a detail of the work shown in the previous slide. There were amusing sides to the work in the Forum. Note the charming swagger of the workmen on the left. However, we were allowed to only do coring in the Forum on Tuesday afternoon. So we had the possibility to work there, but it was going to take. So it would take weeks to get this job done. And there were always the challenges of choosing the right place to make a core, both in archaeological terms and on the practical side. That is, not drilling into a water pipe, a telephone line, or a power cable. This slide shows the sample points with elevations on the natural soil along the line from Tabularium A across the Forum to the Sepulchretum B. This series of sample points would now
make it possible for us to reconstruct the natural relief of the lower part of the Forum Basin for the first time. Here we see the profile of the natural relief, which goes from A to B across the Forum Basin. The elevations shown here, they are shown here at 4 times the scale of the horizontal distances. The lowest point in the center of the basin stands at just below 7 meters in elevation. A Tiber flood that rose to a height of 9 meters above sea level would have covered all of the lower part of the Forum Basin shown here. In the 7th century BC, such a flood would have been a rare event in a given year, an event that lasted for just a few days. On the other hand, in environmental terms, there was no way that one could have lived in a wattle dut standing at an elevation of 9 meters in the Forum Basin. Otherwise, it would have to be redone every year. Thus, at the most basic level, there were problems with the so-called hut levels proposed by Gerstedt, and there were problems on the archaeological side of his argument as well. Here we see a balloon photograph of the Forum taken at the time of a major Tiber flood in 1901. You need to see these kind of things to get it in your mind that 9 meters is nothing compared to 13. The water stands at an elevation of 13.2 meters. Without going into the details here, Rome has had a long history of flood events of this kind. In more recent historical times, such as the 18th century and even earlier than that, a flood could even reach a height of 16 meters above sea level once per generation. By the way, there was a similar flood, this one that we're seeing here, in December of 1903, which completely filled Boney's deep sounding with water, and it in fact blocked the excavation for some time. In this side, calcium root casts are observed in a core made on the east side of the Forum. Calcium root casts, this is the word that soil scientists use for those little white squiggly lines. The thin white lines seen here form in a soil that alternates during the course of the year from being wet in the winter months to being dry in the summer months, when the calcium participates around the roots of plants. In short, the calcium root casts tell us that the lower part of the Forum Basin was a wet place in the winter and a much drier one in the summer. Environmental conditions were not static there, as the sources, the ancient sources, anybody who writes about that they couldn't ever see neither the calcium root cast nor the situation in the Urim Forum. Instead, the conditions changed with the seasons. This is one of the breakthroughs that we made from doing this work in the Forum Basin. The red line here shows stratum 21A, that's the upper part of Gerstedt's section. He interpreted it as the first gravel pavement of the Forum. The levels below it are no longer considered to be these pre-urban hut levels, for reasons which you just saw. Instead, they are now seen as the sequence of fields that transformed the Forum Basin. Gerstedt put forward a date of 575 BC for the first gravel pavement. But there is now a consensus that his date is too recent. Most scholars now think in terms of a date that would fall at some time between 625 and 650 BC. In short, the dating of the first pavement remains still today an open question. It calls for a new excavation. Without a new excavation, nobody can actually give it a date, in part because Gerstedt did not keep all of the pieces of pottery from his excavation, probably the same as the case of Boney. This is one of the slides that we saw yesterday. The work in the Forum ordered by Baccelli. And this is a fantastic thing with this being ordered. It comes from the cover of the preliminary report that Boney wrote in the new cycle of field work on the Forum that began, and so forth, which he began, and so on. We return now to the start of Boney's work in the Forum, which is in October of 1898. For the first year, he was not officially the director of the excavations. Instead, Boney's position was that of the technician who supervised the work in the field for Guido Baccelli, the Minister of Public Instruction for the fourth time.
This photograph, which we've already seen today in some version or another, was taken in the Forum in April of 1899. Guido Bichelli stands in the center above the other men in the Forum. Boni is seated on his left. Felice Bernabé, Luigi Pigorini, Giuseppe Gatti, and Rudolfo Lanciani are present as well. Several of these people are on the committee which is supposed to be supervising Boni. What you can see is just in visual terms, who is in charge here. The boss is obviously Bichelli, and it was him as the protagonist, not Boni, that actually managed to get this cycle of excavations going. Now we're going to take a short digression. This painting illustrates the myth, the Greek myth known in Italian as La Fatica di Danidai. I can't pronounce it in Italian because it's in English, it's different, and Greek is different, and so forth. This is the metaphor that Adolfo Venturi used in his autobiography, 1927, to describe what it was like to work at the Minerva in the closing years of the 19th century, when he and Boni shared an office there. All 50 of the daughters of Danos, with the exception of one, had killed their husbands, so their punishment in the underworld was to pour water endlessly into a broken vessel. In my chapter in the proceedings, the plan at this point is to make a digression on the many challenges that Boni and Venturi had to face in getting anything done at the Direzione Generale dell'Antichità e delle Belle Arti. There was no shortage, and there's no shortage of sources on this, the problems there, from Luca Beltrami, Richard Norton, Alessandro Guccioli, and Venturi himself. But time is not available for such a digression today. In many ways, it's remarkable what Boni and Venturi managed to accomplish in this context. That's my view of the situation. These must be remarkable men. Now what we're going to do is look at, for 2 years, the publications that Boni did. This table gives a concise outline of the fieldwork that Boni did in the Forum and his main publications in the time from October of 1898 through the end of 1899. He was a very busy man, and he only became the director of the excavations in September of 1899. 2 of his most important discoveries were made at the Comitium, and I'm not going to go into that. I say it is perhaps worth turning briefly to Boni's work at the Regia, since we have already heard a good deal about what happened at the Comitium. So what we're going to do is take a digression and go to another one of Boni's innovations. Here we see this overhead photograph was taken at the time when Boni was working at the Regia in 1899. In terms of history of excavation, the Regia is no doubt the most ill-fated site in the Forum. Boni was the fifth person to excavate at this important site in the 19th century, and it goes on. It only gets worse in the 20th century. The Regia gives me a chance to say a few words about Boni's innovation of working in collaboration with scientists, specialists in scientific fields such as geology and physical anthropology. This is to complete the idea of the innovations that Boni did. Well, Boni is best known for his innovation of digging stratigraphically and digging deeply and so forth, and using these air photographs. This is actually another one of the dimensions that was completely new. But the results, at least in this case, did not always live up to expectations. In the case of the gravels found in the subsurface at the Regia. We learn about this in the recent book by Carnabucci, this is in 2012, who carefully went over the notes that Boni took on this aspect of his work at the Regia. The study was done in collaboration with Professor Fortis, the director of the Geological Museum at the University of Roma. But their joint efforts turned out to be ill-fated as well. They somehow reached the conclusion that the gravels they saw in the bottom of wells had been brought to the site from the west bank of the Tiber. That's the Janiculum side. This was the true work of Hercules. Okay, as we will now see, the actual gravels occur there naturally. So they had this attempt at applying the scientific method, and it didn't quite work. This map
presents a reconstruction of the natural relief of the future sites of the Regia and the Temple of Vesta. The contour lines are drawn at 2-meter intervals. The cores with wavy blue lines were taken down deep enough in the ground to reach the top of the natural gravel beds and the water occurring there, hence the wavy blue lines. In all, using a Dutch soil auger, we made a total of 66 cores in this area in the years between 1985 and 2004. It takes time and patience to do work of this kind in Rome. What is gained from this work is a completely new picture of the original landscape in this part of the Forum area and the reasons Romans dug so many wells there. Okay, now we're going to move forward to the 3 years from 1900, 1901, and 1902. Again, these 3 years were highly productive ones for Boni. In 1900, he continued his excavations at several sites. In addition, he started a new excavation at the Lacus Giaturna, which he finished in 1901. At this time, Boni began thinking about the question of the origins of the Forum. He became interested in finding a place where there was an early burial ground in the immediate vicinity of the Forum. In short, he had the idea that the Forum was the waiting room, il vestibolo in Italian, that went hand in hand with such an early burial place. In other words, he believed that if he could find such a sepulchretum, it would explain the origins of the Forum. And these are Boni's words himself. You can find them in the literature if you know where to look for them. More will be said about how Boni came up with this idea below. In addition, Boni thought that the origins of the Forum went back to Romulus, the first king according to Roman literary tradition. Thus, Boni began to dig a series of deep holes all along the Via Sacra with the aim of finding the early burials. But he had a hard time finding them. And some people in Rome were now voicing open criticism of the disorder that his search was creating in the Forum. This was not what Pacelli had in mind. Indeed, steps were now being taken by Nunzio Nassi, the new minister of public instruction, to stop Boni's search for a burial ground. When the first tomb fortuitously came to light. So we need to actually finish all of these things. So what we have is the discovery of the first one, and this way, showing the slides like this, all of a sudden, they were actually, Nassi was not enthusiastic about Boni's work, and he was going to put a halt to it in some ways. All of a sudden, Boni had the great fortune to find what he was looking for. The first tomb, called A, was found, as I mentioned before, on April the 2nd, 1902. Note the original and way in which the burial urn is presented in graphic terms. Boni had found the sepulchretto just in the nick of time, and everyone immediately realized its significance, as we know from reading the manuscript called Fango, Fango, Fango in the Boni archive in Milan, and also a short article with the same title, Boni 1925. The discovery of the sepulchretto was truly a moment of catharsis for him. Now his sense of frustration and his sense of vindication would all come rushing out. Yeah, I don't change the slide. Would all come rushing. His intuition about an earlier burial ground near the Forum had proven to be correct. In effect, Boni had triumphed over his detractors in Rome. By digging the other tombs in the sepulchretum, he would show them and the rest of the world that he had a better understanding of early Rome than they did. On a separate front, the collapse of the Campanile in Venice just 2 months later, on July 14th, 1902, now meant that Boni's career was put on fast forward. He's going to be trying places at the same time. This is another drawing of Tomb A. Again, we see the care and creativity that Boni brought to the graphic side of his work. Here note also in the text the elevations that are given. This is pure Boni. How did he come up with the idea that the Forum was as a place that was the vestibulo
or waiting room that originated from the adjacent burial ground. So what happens, Boney has this idea that the origins of the Forum are going to stem from this sepulchretum. First, he recognized that the environmental setting of the Forum area, a low place with a source of water, would have made it a good place for an early society to bury its dead. In the words of the anthropologist Victor Turner, who deals with this kind of thing, it was a liminal space. This is a place of transition and so forth, where you have deaths. Secondly, he drew upon two ethnographic parallels, as they would now be called in the literature of anthropological archaeology. Here, Boney was way ahead of his time, as they are now called. He happened to come across from his wide reading. Without going into details here, the first one comes from Ireland and the second one from India. The basic idea is that an early society may have chosen to meet and make its decisions in close proximity to a burial ground, so that the bones of the ancestors would be present and even offer some guidance. Here, Boney might be onto something. Alternatively, he could be completely off track. Appropriately, Boney considered the ideas that were turning over in his head to be his working hypothesis, queste mie ipotesi operative, which is very sophisticated. This is what he says in Italian. In the historical sciences, astronomy, geology, history, and so forth, a large number of working hypotheses have been put forward over the years. Those that have survived the test of time are few in number. While Boney had these working hypotheses, he did not have the scientist sense that the majority of them go nowhere. At the end of his first article on the sepulchretum in 1902, Boney turns briefly to the question of chronology and mentions in passing the possibility of using geomagnetic methods to date the ceramic vessels he had just found. Again, this is pure Boney. There's nobody who's even thinking about using magnetic methods at this point in time. And again, whether or not this suggestion is on the right track remains, even today, an open question. So now we're getting down to the heart of this, which will not take too long. Here we see an overhead view of the excavation at the sepulchretum. In February of 1904, Boney wrote a popular account of the tombs he has dug so far in an article called Bimbi Romulei, which appeared in La Nuova Antologia, which we have here if you need it. Nino has. The work at the site had moved forward at a good pace, even though Boney was in Venice for 5 months in 1902. It's actually easy to dig burials for a person like Boney. A total of 25 tombs had been excavated at the sepulchretum over the last 2 years, and each of them had produced considerable fascination. One of the questions of interest was, of course, the chronology of tombs. The proto-history of Latium was still a comparatively new field of study. The ages of the tombs were not as well known in Boney's time as they are in now. But even today, archaeologists are still trying to refine the dating of the tombs at the sepulchretum. This is not something that's fully resolved. For the purposes of the convenio, the key question to ask is how many of these tombs actually date to the time of Romulus, that is, the middle of the 8th century. The short answer is that few of them do. Here, Boney had fallen into what amounts to a common trap. Such a move has parallels in our own time, when he chose to give top priority to the figure of the first king, and many of you understand my indirect reference here. What can we learn if we turn to the chronological picture at the sepulchretum as it is available in our time? Only a few highlights will be mentioned. This plan shows the many tombs that are attributed to Latial Phase 2A for the 10th century by Anna De Santis, 2001. And there are also a fair number of tombs that date to Phase 2B, or the 9th century. In short, most of the tombs of adult males and females go back to these two phases, 2A and 2B of the Latial culture. In other words, they date to the time before the 8th century.
In addition, the sepulchretum has produced a certain number of burials of children and infants, which are attributed to phase 4a, or the first half of the 7th century BC. There are no burials after 640 BC at the sepulchretum. Thus, in terms of the big picture of chronology, almost all of the tombs at the site are either older or else younger than the 8th century, the time of Romulus. And this is not the time to go, a place to go into the chronology of the other burial places that we know today in and around the Forum, but they actually enrich this whole picture. Of course, Boni did not know about them. This is the other places. He assumed that he had found the sepulchretum. It was natural for him that his sepulchretum was the sepulchretum. He did not realize that he was digging in just one part of what was a much larger dwelling place of the dead, la dimora dei morti, that went back to the time well before the Forum. Let us return to Boni at the sepulchretum. In terms of chronology, his explanation of the origins of the Forum appeared to be barking up the wrong tree. In fairness to Boni, he was not unaware of the chronological issues at stake. For instance, he recognized that the tombs of children were often more recent in age than those of adults. However, he was not in a good position at his time to address the question of chronology and to come up with better dates for the respective tombs. This is the question of approximation. We all work in a specific time, and what we can do is limited. Indeed, it was the uncertainty and ambiguity of their chronology that made it possible for Boni to formulate the working hypothesis that he did. If we step back and look at Boni's career from a wider perspective, we can see that the sepulchretum actually saved Boni as an archaeologist. It now gave him a sustained piece of work to do, rather than jumping from one classical site to the next. And the main focus of his work was now no longer on classical archaeology itself. Instead, it shifted to proto-history, where knowledge of the ancient sources, ancient topography, epigraphy, and so forth, was less essential. He had a limited, actually, preparation in the classical studies to do such work. Now we're going to go to the second table, which deals with 1903, 1904. And this takes us to the excavation, which we're going to start. The table gives a summary of the work and the main publications that Boni produced in 1903, 1904. These are the years when he excavated most of the rest of the tombs at the sepulchretum, and his publications, with the exception of those at the sepulchretum, were starting to fall off. Like other field archaeologists who have tried to excavate several sites at more or less the same time, Boni was becoming overextended by the 6th year of his work in the Forum. For our present purposes, the site of interest in this table is the deep sounding part of the Forum. This was introduced earlier in my talk. Time is running short. We need to get down to the bottom of things. So this is what we see if we get to the bottom. With this slide, we return to one of the 4 skeletons resting on the natural soil at the base of the deep sounding. To begin with, it is worth noting its good state of preservation due to being in the water and so forth. And then the quality of the excavation. This is a remarkable excavation. The skeleton was found in a position of about 1.5 meters below the water table, modern water table. This must have been a very difficult excavation even for Boni. On the lower right, we see a circular sump pit, part of the system for pumping water out of the deep trench, something that Boni knew about from his experience in Venice. In addition, it is important to note that the bones of the skeleton are found in what is called by anthropologists an articulated position. They are not found in a disarticulated state, that is, mixed up or jumbled together. They're actually in the position that they occur in the human skeleton. The lower part of this photograph shows the skeleton. So the lower part, we see the same one is there. Now the excavation has been taken down to a greater depth in the ground. The earth on all 4 sides has been removed so that it now stands in isolation. Note the raised brim of earth on all 4 sides of the skeleton. If you look around, there's a little box of earth, and this is important.
Note also, no, at the top of the photograph, now we move to the other side, there is a second skeleton. The bones also occur in an articulated position. What is of particular interest to me is that both Boni and Thea have so few words to say about the skeletons. And I have looked. And when they do write about them, they say that the skeletons occur in a state of disorder and confusion. This is in Italian. Il rinvenimento dei scheletri buttati alla rinfusa. This is not what I see in the photographs. Something odd is going on here. This leads me to think that Boni was having a hard time coming to terms with what he had discovered at the base of the deep sounding. He rarely speaks of the skeletons, and when he does, he cannot find the right words for them. His words may reflect his sense of disorientation at finding skeletons in a place where they were not supposed to be. At this point, before saying more about Boni's reticence, it is useful to make a brief digression and look at this photograph taken by one of Boni's assistants. It shows a detail of the surface of stratum 28 at the bottom of Boni's section. When Gerstadt published this section, this photograph, he claimed that it showed the corner of a wattle and daub hut. This is his best evidence for a wattle and daub. Instead, what we see are two brims of earth and also a narrow drainage channel behind each of them. They are just like the brims of earth that we saw in the previous slide. What we are dealing with then is an artifact of Boni's method of digging below the water table, which I pointed out in 1990. Thus, previously, the photographs of the skeletons have made a major contribution to the study of the origins of the Forum. By going back to them, I realized that they actually play the key role in what happened in the story today. So, let me make sure. What did we say? Okay, so we want to go to this slide. The same photographs can help us today in a different way in trying to understand why Boni was so hesitant to publish the results of his deep sounding. Indeed, Boni never published the photographs of the skeletons I'm showing here, nor did he publish his important section drawing. What Boni found at the base of his deep sounding was at odds with his ideas about how the Forum began. The skeletons were in the wrong place. They were supposed to be in the burial ground called the sepulchretum. They were not supposed to be in the waiting room or vestibulo, that is, in the Forum itself. The skeletons threw everything up in the air as far as thinking about the origins of the Forum were concerned. In other words, Boni did not really know what to make of the four skeletons resting on the wet natural soil in the center of the Forum basin, and so he put the skeletons in the closet and left them there unpublished for the rest of his days. Insomma, va meglio mettere gli scheletri nell'armadio. And when this is something I just discovered when I was here writing this thing last week. I had other things I was planning to do. And when we take into account the current state of knowledge, this is just to give a different vision of this thing, that he lived for many years after that, and he never got around to dealing with this material that he had found on the chronology of the skeleton. And when we take into account the current state of knowledge on the chronology of the tombs at the sepulchre, as we have done before, his ideas about the origins of the Forum run into problems there as well. In general, Boni had too much confidence in the attributions he put forward and in the merits of his own ideas. In the case of the deep sounding at the so-called Equus Domitiani, this was doubly so. On one hand, his attribution of the site, that is to the Equus Domitiani, turned out to be incorrect. On the other hand, his own ideas about the origin of the Forum blocked the publication of his fieldwork at an important site. At the end of the day, my paper tells a tale of a missed opportunity, both for Boni
and for the archaeology of Rome. He was in the unique position to say new things about how the Forum began. He chose, however, not to do so. And we now have a better understanding of why this happened. I think I'll stop at this point. I have another thing to come back to. We'll see this just for a second. I'll just add a comment. What we do have from Boni are the things from the graphic side. And we have to be content with those. But the interesting thing is when we dig, when we scratch into more deeply, and this is what I see as the fundamental problem of the studies of Boni, is people have done it too superficially. They have not actually gone and read all this stuff. They have these triumphal ideas that he did all these great things and so forth. And that what happens is when we actually get down to the details of this and we see what his ideas were and that they didn't fit with what he was finding, then he was bussolato. And this blocked him from being able to publish what he should have published, which is a very important thing, that section that we're seeing here, which he never published. I'm going to stop. Grazie molte Hamerman, sappiamo i suoi studi su Boni come sono approfonditi e come vede la figura di Boni da più punti di vista, in particolare da quello dell'archeologo, perciò gli siamo molto grati di questa sua relazione. Abbiamo superato tutti i tempi e perciò ci ritroviamo alle 2:30 qui per la parte finale del nostro convegno.